Sì, oggi siamo qui con un nuovo aggiornamento di Pokémon Sole e Luna. Pochi giorni fa hanno rivelato un po' di Pokémon, ma anche negli altri giorni scorsi non ho fatto una recensione. Quindi andiamo a vedere un po' questi Pokémon nuovi. Allora, il primo è un Bounsweet. Che mi ricorda molto Cherrim. Mentre c'è Bewear qua, un orso coccolone che è di tipo normale lotta. Poi c'è Comfy, un Pokémon ispirato alla... come si chiama? Alla... ai fiori indiani, così alla collana. Mentre c'è Mudsail, un cavallo veramente che mi sembra forte, sembra la controparte di Kangaskhan di prima generazione. Beh, non vi faccio vedere tutti i Pokémon, gli info, perché sennò ci metteremo una vita. E questo qua, questo Pokémon che vedete, Mimikyu, ehm, come si dice, è un Pokémon dentro, nascosto con un sacco, che se voi lo attaccate con la sua abilità non gli fa niente, però si toglie il travestimento e lo potete attaccare. Mentre Wimpod è tipo il Pokémon, mi ricorda molto Stunfisk di quinta generazione. Non so, ha la sua abilità Fuggi Fuggi che fugge via subito dalle lotte appena è colpito da una mossa. Poi c'è Drampa. Dicono che questo Pokémon è di tipo normale drago. È molto bravo, vive a 3000 metri ma scende per mangiare. Gli piacciono molto gli esseri umani e anche i bambini e si vede sempre che sono insieme alla civiltà. Cioè. Poi c'è Tapu Koko. È il Pokémon nome locale della isola di Melenede, che era stata la prima mappa di Pokémon Sol Luna, la prima isola dove il giocatore usciva dalla sua casa. E ogni isola ha un protettore, tra cui Tapu Koko. Poi c'è Maghierna, rivelato come si dice, un po' dopo, un po' prima della settima generazione e farà parte del nuovo film. E sembra che se ci sarà un evento quando usciranno Pokémon Sole e Luna, perché se ricevi Maghierna, tipo si potrà andare su, come si chiama? Su tipo una specie di allenamento dei Pokémon come quello lì che abbiamo già visto in Pokémon X e Y e, e niente, la sua abilità è Cuore Anima che ogni volta che un Pokémon suo compagno viene sconfitto aumenta l'attacco speciale. Poi c'è, vediamo un attimo, Salandit, il Pokémon, il primo Pokémon di tipo fuoco veleno, veleno fuoco. La sua abilità gli impedisce può far usare tossina sugli altri Pokémon anche sui Pokémon di tipo acciaio e di tipo terra. Mentre queste qua sono le cellule di Zygarde. Qua sotto, dove punto il mouse, sono tutte le forme di Zygarde. Zygarde 10%, Zygarde 50% e Zygarde forma perfetta. Mentre qua abbiamo un Charge Bug che è evoluto da Grabbin
alla fine si evolve in Vikavolt, che per me è uno dei miei Pokémon preferiti di Settima Gen per adesso. Poi c'è Komala, il Pokémon che dorme e che attacca mentre dorme, grazie alla sua abilità. Poi c'è Rocklaf, un cane penso sia di tipo roccia, adesso non ne ho la minima idea. Mentre c'è Bruxish, ehm, Cutefly che è di tipo penso folletto, coleottero. C'è Pikicap e Yongus. Yongus è proprio un Pokémon, come si dice, raro, cioè è stato esportato. Quindi io aprirei una parentesi che questo Pokémon non fa parte della regione di Alola, però ormai è molto comune, come fanno veramente nelle Hawaii con le manguste, dato che Pokémon Sole e Luna è fatto è ispirato alle Hawaii. Vediamo le varie funzioni. Nuove funzioni del Pokémon Global Link. Praticamente vi faranno vedere, potete creare la vostra gara online, tipo un torneo, potrete pure selezionarlo online o a tutti o selezionate degli utenti, oppure se siete con dei vostri amici dal vivo, vi consiglio di usarlo. Poi c'è, come dicevo prima, potenzia al massimo i tuoi Pokémon con l'allenamento pro. Adesso lo andiamo a vedere. Ci sono solo delle scritte, non c'è niente così. Vi invito anche a vedere il sito per più informazioni, perché sennò poi il video magari dura troppo. E le funzioni caratteristiche, qua ci sono delle foto che fa vedere il bosco di Pokémon Sole e Luna. Poi fa vedere i... Non è stato ancora rivelato questa roba in video su Pokémon Sole e Luna, solo in giapponese, che si potranno fare le sincro mosse, delle mosse più forti mai usate prima. Quindi conferma la quinta mossa. E qua c'è Stoutland e si potranno cavalcare molti altri Pokémon così, cioè normalmente. E qua vi faccio rivedere la mappa della regione di Alola. Gli abitanti, questi qui sono i personaggi che potete scegliere anche il colore della pelle, i capelli. C'è il professor Kukui, c'è Lilia che è quella che secondo me contiene cellule di Zygarde, perché sì, c'è Zygarde su Pokémon Sole e Luna, come abbiamo visto prima. Ok ragazzi, io direi che per questo video è tutto. Lasciate un pollicione. Da Blue Knight è tutto, grazie per la visualizzazione.